ringraziandolo per le attività che l'Arma ha fatto sin dal primo momento, sono stati le prime ad arrivare, quindi colonnello, prego. Grazie, anzitutto consentitemi di esprimere il cordoglio dell'Arma per la comunità di Ravanusa. Come ben sapete noi viviamo le comunità dove operiamo e questo lo testimonia il fatto che le prime richieste di soccorso ieri sono giunte direttamente ai cellulari dei carabinieri di Ravanusa, i quali poi dopo essersi resi conto della gravità del fatto hanno attivato tutta la catena di soccorso prevista in questi momenti. Hanno messo in sicurezza nell'immediatezza le persone che avevano bisogno di aiuto, perché fortunatamente c'è stato un attimo la possibilità di mettere qualcuno al riparo e in questo noi non abbiamo mancato. Sono subito giunti i nostri rinforzi da Palermo, dalle province vicine, i nostri cani molecolari. L'Arma esprime la propria vicinanza attraverso la capillarità sul territorio e noi a Ravanusa garantiremo la nostra presenza fino alla fine. Lo abbiamo fatto al fianco del sindaco, lo abbiamo fatto di concerto con il signor prefetto di Agrigento che costantemente segue le attività e riesce a monitorare anche quello che sta succedendo sul territorio. Lo facciamo insieme agli altri colleghi, ai vigili del fuoco, agli altri colleghi delle forze di polizia, ovviamente alla protezione civile e a tutti coloro i quali in questo momento stanno dando il massimo e continueremo a dare il massimo fino all'ultima piega. Devo dire che comunque contribuiremo anche insieme alla Procura a fare ovviamente luce sui motivi che hanno creato questo disastro. Anche la tua solidarietà oggi qui a Ravanusa? Allora, la solidarietà deve essere sempre di una vicinanza oggi per la comunità di Ravanusa, anche perché dico, con quello che è successo minimamente non potevamo fare altro che essere tutti presenti e disponibili per quello che noi potevamo fare, avendo mandato sia del personale ma anche dei mezzi, cioè la vicinanza è la cosa più importante maggiormente per la città di Ravanusa. Era doveroso essere presenti perché una tragedia del genere è indescrivibile. Ha lasciato tutti basiti e quindi mi è sembrato giusto proprio venire a trovare il sindaco e assistere e poter dare anche un contributo con la protezione civile di Agrigento. È anche lei presente qui a Ravanusa? Certo, tragedie del genere devono riunire prima che pensare a tutto il resto. Una tragedia vera, non sappiamo ancora con i morti, siamo qua, stiamo aspettando. So che verrà anche il Musumeci oggi? Sì, il presidente è già qua, c'è il capo della protezione civile nazionale, il capo della protezione civile regionale, sono tutti, stiamo aspettando, vediamo.